Grazie a tutti. Poi arrivo. A noi la pioggia ci fa un buff. Buongiorno, grazie. Hai fatto andare via la piotta? Buongiorno. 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 Grande! Grande! Visto! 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 Buongiorno! Sempre su Romagna Podismo, vedete le foto. Perfetto, grazie! Lei va in bicicletta? Giorno! Buongiorno. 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 Su Romagna Fodismo vede le foto. E' la parte alta della valle, che è abbastanza bella.